Musica Ah, sai, lunedì sono a New York. Oh, con chi? Oh, sei gelosa di un ingegnere? Porta la minigonna se non sbagli. Non sbagli. Attento, potresti pongermi sul vivo. Già fatto. Ce l'hai un altro bel gioioso? Bel gioioso Yomo ricco di fermenti lattici vivi. Mangiamolo vivo. La stampa è nuova. La stampa è nuova. Annabelle.